Oh, c'è? C'è? Sì, quelli dell'anno scorso. Guardalo. Bello, Anto. Beh, zitta, chiama. Punti di riferimento? Eh, punti di riferimento, la sega, punti di riferimento. Che bello, Carlo. Beh, ferma, aspetta, aspetta. Ecco, aspetta, guarda. Guardalo vicino, corri. No, ma quant'è grande? Corri, vai giù dalla nonna, corri. Corri! Aspetta! Se ne va! Cazzo. Se ne va, se ne va, se ne va.